Noi siamo animali evoluti e le nostre scelte sentimentali dovrebbero essere guidate prevalentemente da aspetti emotivi e valoriali. Qui entra in gioco una seconda parte del cervello, che vive e si nutre prevalentemente di emozioni. Le interazioni con gli altri, a prescindere dal sesso, dalla cultura e dall'età, generano in noi delle emozioni. Tuttavia, esse possono essere vissute in modo molto diverso. Tali emozioni dipendono in gran parte dalla nostra storia personale e da come l'abbiamo elaborata. Questo aspetto condiziona la scelta del partner. Per fare un esempio didattico, potremmo pensare a una donna che, avendo avuto da piccola un padre poco presente o addirittura assente, potrebbe andare alla ricerca di una figura maschile più saggia e anziana, al fine di riempire il vuoto lasciato dal padre. Un uomo potrebbe sentirsi attratto da qualcuno che gli ricorda per aspetto fisico o comportamentale qualche donna che è stata per lui significativa nella prima infanzia, come ad esempio la sua babysitter. Potremmo anche aver avuto nell'infanzia delle carenze e trovare un partner particolarmente predisposto a colmarle e per questo considerarlo la scelta migliore per noi. Tuttavia, questo aspetto potrebbe essere transitorio. A seguito di una relazione fortemente conflittuale, potremmo essere attratti da un partner pacifico e tranquillo, ma poi, una volta ritrovata un po' di serenità, sentirci annoiati e delusi. Potremmo inoltre avere una bassa autostima, dovuta a esperienze negative o modelli educativi svalorizzanti, e quindi sentirci attratti da qualcuno che ci sa far sentire belli, intelligenti e unici. Potremmo esserci sentiti ignorati e quindi stare incredibilmente bene con un partner empatico e attento. La nostra storia personale è quindi l'elemento che maggiormente influenza le nostre scelte sentimentali. Tuttavia, i meccanismi di attrazione più primitivi permangono e possono emergere improvvisamente, destabilizzando le nostre sicurezze in campo affettivo. Vi è una terza parte del cervello che ha una visione progettuale della vita, che non si accontenta di vivere delle emozioni piacevoli con qualcuno, ma cerca nel partner ciò che possa dare senso alla sua vita e le permetta di vivere al meglio la sua esistenza. Vediamo come agisce, a prescindere dalla storia passata. Potremmo sentirci attratti ad esempio da qualcuno per il suo modo di pensare, i suoi valori o anche per la sua sensibilità. In altri casi potremmo trovare nell'altro qualcosa che a noi manca, ad esempio il coraggio, e pensare che, stando vicino a lui, potremo appropriarci di quella caratteristica per diventare persone migliori. Se le tre parti del cervello non entrano in conflitto tra di loro, potremmo armonizzare i nostri bisogni più primitivi con quelli più evoluti e far evolvere un'attrazione in un sentimento da alimentare e da curare. Dopo una possibile attrazione fisica iniziale, potremmo vivere con qualcuno delle emozioni piacevoli che ci faranno percepire quella persona interessante per noi. Potremmo quindi innamorarci e avvertire cambiamenti psichici e fisiologici dovuti all'aumento di neurotrasmettitori e ormoni come la dopamina e l'ossitocina. L'innamoramento è tuttavia una fase transitoria che sparisce con il tempo. Se la frequentazione continua, potrà però trasformarsi in un sentimento, oppure scomparire. Se si trasforma in quel sentimento che siamo soliti chiamare amore, non sarà coinvolta solo la parte del cervello più istintuale e neppure quella emozionale. Ci sarà anche il coinvolgimento di quella più moderna, la corteccia, che ci chiede di dare senso e valore alle nostre scelte. Quella parte però è molto esigente, richiede alcuni requisiti imprescindibili per mantenere vivo il sentimento. Vediamoli uno per uno. La compatibilità, ovvero la condivisione di valori, interessi e obiettivi comuni. La comunicazione empatica, ovvero l'attitudine a esprimere i propri sentimenti e ascoltare quelli dell'altro. Il rispetto, ovvero il riconoscimento della dignità e dei bisogni dell'altro.
E ancora la fiducia, ovvero la certezza che l'altro ci ami e ci rispetti. Quando vengono a mancare questi aspetti, ma si sente un forte coinvolgimento emotivo, si tratta spesso di una relazione patologica. Se siamo già all'interno di una relazione sentimentale, magari da tempo, in cui invece vengono a mancare una o più delle componenti importanti che abbiamo elencato prima, potrebbero riaffiorare delle spinte istintuali o emotive, che essendo inappagate, potrebbero spingerci verso altri partner. Spero di essere riuscito a orientarvi nei meccanismi dell'attrazione, dell'innamoramento e dell'amore. Sicuramente riprenderemo questi temi anche nei prossimi video.